Siamo nella splendida cornice del Palazzo Pantaleo per presentare un libro, Milano-Taranto, una leggenda di macchine, chilometri e arditi piloti. Siamo con i due autori, Matteo Schinaia e Ivan Scelsa. Ciao. Allora, ripartiamo da Matteo. Da dove nasce l'idea di parlare della Milano-Taranto? È nata da una chiacchierata fatta con Ivan Scelsa, un collega che è un tarantino trapiantato al nord. Non c'è una grande bibliografia su questo bellissimo evento che ha contraddistinto la nostra città tra gli anni 30 e gli anni 50. Pertanto abbiamo deciso di realizzare quest'opera non soltanto per rievocarne i fasti, ma anche per rielaborare il concetto di pilota. Il pilota che tra mille difficoltà riusciva a raggiungere un traguardo, quello del lungomare di Taranto, partendo dall'idroscalo di Milano, dopo 1300 km su strade tortuose in condizioni davvero pessime. Arditi piloti, mi ha colpito tanto nella presentazione ovviamente quello che tu hai detto su questi piloti che partivano magari dalla mezzanotte, no? da Milano per poi arrivare a Taranto, però vorrei che lo esplicassi tu partendo proprio da quelli che erano un po' i pionieri di questa manifestazione. Beh sì, il motociclismo di oggi è ben diverso da quello che è stato negli anni passati. Parliamo di una manifestazione che ormai appartiene alla storia, seppur ci siano ancora adesso delle persone che l'hanno vissuta, hanno partecipato alla vera competizione, siano ancora in vita e tutt'oggi comunque ci tengono a partecipare alla rievocazione, stante le condizioni di salute, perché sono tutte persone tra gli 80 e i 90 anni attualmente. Beh, dobbiamo immaginare che l'Italia dei primi anni 20 era ben diversa da quella odierna. Allo stesso modo anche il motociclismo e lo sport in generale erano completamente diversi. Nel 1919, quando nasce la Milano-Napoli, nessuno poteva immaginare quello che poi sarebbe diventato in seguito. La Milano-Napoli è una competizione di gran fondo che con il passare degli anni diverrà poi la più importante d'Europa. È una gara molto dura, è una gara che nasce su quell'idea un po' nostalgica, un po' avventurosa dei ragazzi dell'inizio del secolo scorso, per cui ogni mezzo di locomozione, dalla bicicletta alla motocicletta al sidecar del papà, era un buon motivo per gareggiare e per mettersi a confronto con gli altri. Le gare nascono quasi casualmente, nel senso che nascono in maniera un po' goliardica, forse per quello spirito un attimino di competizione che c'è tra tutti i giovani, tra i ventenni, che ancora oggi però comunque vissuta in maniera diversa. E quindi nascono come competizioni di paese o poco più, soltanto con quella voglia di arrivare per primi in fondo a un rettilineo senza uscire fuori strada. Ecco, da questo poi, col nascere dei primi club e successivamente di una federazione nazionale, si ha una competizione vera, una gran fondo come quella che è la Milano-Napoli, che nel 1937, grazie a un tarantino, Mario De Introna, diverrà Milano-Taranto, con l'estensione del percorso fino alla città ionica, per ben 1283 km consecutivi ed una partenza, badate bene, alla mezzanotte dall'idroscalo di Milano, ma tutto questo avveniva con un impianto di illuminazione delle motociclette che non era per nulla paragonabile a quello odierno. Quindi dobbiamo immaginare che queste persone che affrontavano le strade secondarie al buio lo facessero con delle lampadine, perché erano delle vere e proprie lampadine, che avevano una capacità di illuminazione a stento superiore a quella di una fiaccola. In questo contesto poi si inserisce la benevolenza popolare, perché spesso poi era anche la gente che arrivava sulla collina piuttosto che sull'uscio della porta e con dei tizzoni, comunque con delle lampade improvvisate, cercava di illuminargli il percorso. Matteo, sfogliando un po' il libro abbiamo visto tante belle immagini, quanto è stato difficile reperirle? Particolarmente, sono stati 10 mesi intensi di lavoro che hanno unito anche la figura professionale di Ivan con la mia. Abbiamo incontrato tanti personaggi straordinari che hanno partecipato a questa corsa, alcuni si sono resi meno disponibili, ma in avvenimenti come questi può accadere anche qualche intoppo. È bello rivedere le immagini di Taranto, di una Taranto festosa che all'arrivo della prima edizione del 1937 addirittura accoglieva circa 20-30 mila spettatori, di cui gran parte venivano da fuori.
Pertanto sale anche un po' il rammarico, la rabbia nel vedere l'attuale rievocazione storica che ormai si sta sviluppando da circa 20 anni non valorizzata così come meriterebbe, perché potrebbe essere anche un traino importante per il turismo e non soltanto per gli appassionati di motorismo, perché questo libro racconta di una gran fondo che ha rappresentato tanto non soltanto per chi è vicino a questa realtà. Gli arditi piloti di cui parlava Ivan sono degli esempi da far seguire ai giovani, i ragazzi che magari sono forti davanti ai monitor e attraverso le tastiere e non riescono ad emergere attraverso i valori che invece contraddistinguevano questi corridori. È un tracciato di una Taranto che non c'è più e di un pilota che non c'è più, perché adesso è semplice arrivare alla fine di un tracciato con queste moto ipertecnologiche, con meccanici sempre a disposizione. Prima tu eri il meccanico della tua moto ed eri un tutt'uno, era un connubio perfetto tra pilota e macchina. Le aspettative per quest'opera, nel senso che a chi la consiglieresti? Solo ai nostalgici di questa manifestazione? Assolutamente no, questa è un'opera che secondo me va vista a 360 gradi, un po' perché può essere interessante per l'appassionato motociclista che vuole riscoprire la storia della motocicletta, perché il motociclista troppo spesso è legato soltanto al veicolo, al mezzo di locomozione, per la comodità o per fare il weekend fuori porta il sabato e la domenica. Ecco, può essere un'occasione da non perdere per capire quali sono le radici che ci hanno portato all'odierno motociclismo inteso in senso più lato. E di contro è un'opera un po' romanzata che attraversa la storia d'Italia, che ha visto il Regno d'Italia, il ventennio fascista e l'avvento della Repubblica, e quindi si pone trasversalmente rispetto a questi 3 periodi della nostra storia, che sono importantissimi e che comunque sono vissuti con la benevolenza popolare anche dalla gente. Siete 2 autori molto giovani. La domanda è d'obbligo, no? Per chi non vi conosce. Ovviamente Matteo lo conosciamo per ragioni prettamente sportive, però io la domanda te la rivolgo lo stesso. Chi è Matteo Schinaia, al di là di questo libro? Matteo Schinaia è un tarantino, questo è l'aggettivo che mi definisce meglio. Un tarantino che ama la sua città e che farebbe davvero di tutto per valorizzarla. Io non sono addentrato nel motorismo come Ivan, però appena mi è stato palesato il progetto dal collega ho accettato, perché si vedeva nel suo sguardo, si ascoltava delle sue parole che voleva fare qualcosa per la mia città, per la nostra città. Pertanto giornalista, scrittore, appassionato, ma soprattutto tarantino. Ivan Scelsa è un tarantino che per motivi di lavoro trapiantato in Lombardia, però non dimentica le sue origini, soprattutto è un grande appassionato di motori, in particolar modo veicoli storici, e che con quest'opera ha voluto rendere omaggio alla sua città natia. Grazie anche a Matteo Schinaia e chi ci ha voluto supportare nel progetto. Progetti futuri, Matteo? Continueremo con IoTV nella realizzazione di IoSport, è prevista una seconda edizione a partire da settembre, ci stiamo ragionando ovviamente con l'editore Angelo Candelli, da un paio di settimane in onda quotidianamente IoTG Sport, che ha tra l'altro riproposto tra le sue notizie anche il calendario di presentazione di questo libro della Milano-Taranto, e dopo ovviamente il tutto sarà finalizzato a valorizzare ancora di più lo sport tarantino, che soprattutto nel calcio vive l'ennesima estate turbolenta, ma noi, come te ovviamente Enrico e come tanti altri colleghi, siamo sempre qua, pronti a descrivere le gesta eroiche e non solo delle nostre discipline. Perfetto, ringraziamo ovviamente sia Matteo Schinaia che Ivan Scelsa, e poi magari ci rincontreremo per vedere qual è stato il feedback ovviamente con i lettori. Certo. Grazie, ovviamente in bocca al lupo per le prossime presentazioni.